Allora, 20 gennaio 2014, a nome dell'amministrazione comunale, ho il piacere di conferire questo riconoscimento, Angela Mantieni, con il segno di vivo apprezzamento, amicizia e simpatia di Milano e dei Milani, e il sindaco Giuliano Pesarelli. E c'è anche la medaglia, che è una bonita del Ducato di Milano. Il conteso c'è una scatola di vino. E' una scatola di Milano. E' una scatola di Milano. E' una scatola di Milano. E' una scatola di Milano.